dal suo, ai faccio un permesso, un stalcesso, a cacciamare il soldi. Ad ogni costo voglio sortire da questa critica situazione. Onde si decida in tuo favore, ma far violenza al suo cuore, mai. Io ho un'unica figlia, figurati se voglio renderla infelice per tutta la vita. Di Alina che venga qui subito.